Oggi santo patrono di Agrigento e Porto Empedocle, ieri sommo pontificale. Caro benzina, sospesa la protesta degli autotrasportatori, ma continua l'avvertenza. Perizia psichiatrica su De Pace, accusato di aver ucciso la fidanzata. Non si riscontrano malattie mentali, può regolarmente affrontare il processo. 30 posti da vigile urbano al comune di Agrigento, il bando c'è, ma non è valido. Bentrovati gentili telespettatori al nostro appuntamento con l'informazione. Oggi 25 febbraio si festeggia San Gerlando, patrono di Agrigento e Porto Empedocle. Per l'occasione chiusi uffici e scuole e ieri nella cattedrale di San Gerlando, chiesa madre della diocesi, il sommo pontificale. Un momento particolarmente sentito a cui fanno da sfondo i venti di guerra. Il nostro direttore Arturo Cantella. Si festeggia oggi in città San Gerlando, venerato come santo della Chiesa Cattolica dal 1159 e patrono di Agrigento. Diversi gli eventi che la Chiesa ha organizzato durante la settimana a lui dedicata, tra questi un percorso permanente che attraverso reliquie, opere artistiche e devozionali permette di avvicinarsi maggiormente alla vita del vescovo, come la visita dell'urna di San Gerlando custodita in cattedrale e la reliquia da contatto del bastone di San Gerlando. In un tempo così delicato come quello che stiamo vivendo, la solennità del patrono della città e della diocesi acquista un'importanza particolare. Pregheremo in maniera particolare per la pace che nasce dal nostro territorio e deve diventare un valore per tutto il territorio poi nazionale e internazionale. Oggi, nelle primi vespri di San Gerlando, il pontificale per la comunità di Ravanusa e la comunità di Agrigento. La comunità di Ravanusa ferita che porta l'olio per la lampada di San Gerlando per impetrare la serenità e la cura dello spirito per quanto è accaduto nel mese di dicembre. Mentre il giorno 25, domani, è un'altra solennità diocesana perché saranno ordinati 4 diaconi e quindi con l'accesso di tutti coloro che verranno dalle diverse comunità della diocesi. Non 2 celebrazioni, ma un unico momento per vivere la festa di San Gerlando. Ecco, una festa che cade in un momento particolare dove spirano purtroppo venti di guerra molto pericolosi. Stiamo vedendo quello che sta succedendo in Russia e in Ucraina. E infatti la preghiera di questa sera sarà per la pace nel cuore di tutti gli uomini prima di tutto, e poi perché ci possa essere serenità tra le nazioni. Dove c'è l'orgoglio, dove c'è la volontà di predominio, dove ci sono gli affari economici e finanziari, lì c'è difficoltà di trovare gli equilibri della pace. Pregheremo perché il cuore dell'uomo si apra alla sobrietà e all'equilibrio. Quando è sentita la festa di San Gerlando, patrono di Agrigento, per gli abitanti e i cittadini della città? La città vive un rapporto contrastante con San Gerlando. Lo riconosce patrono, ne vive la festa, quando la festività rossa non è data la impetra perché è un diritto, però tante volte sembra essere un po' distante e distratta. Mi piace concludere questa intervista dicendo a tutti, visto che spesso si porta la dualità San Calogero, San Gerlando, la santità è una, è quella di Gesù che viene manifestata poi in diversi modi, ma se vogliamo ricevere la grazia da San Calogero. Diversi anche i momenti dedicati alla preghiera nel corso della settimana, adorazioni eucaristiche. Ieri sera la Santa Messa Pontificale presieduta dall'Arcivescovo Don Alessandro Damiano con le comunità di Agrigento e Ravanusa. Quest'ultima ha offerto l'olio della lampada di San Gerlando. Presente anche il primo cittadino Carmelo D'Angelo, il sindaco Miccichè. Sì, abbiamo l'onore di essere presenti qui ad Agrigento per la festa del patrono. È un momento di fede, ma anche un momento per stare in comunità con la città di Agrigento. Ringrazio la diocesi, ringrazio il sindaco per aver voluto coinvolgere la mia comunità anche a seguito della immane tragedia dell'11 dicembre. Sì, oggi si festeggia anticipatamente si fa la cerimonia per il santo patrono. Ringrazio anche il sindaco di Ravanusa che è qui a fianco a me, che ha portato l'olio proprio per la cerimonia. È una speranza questa di oggi, il periodo post-pandemico, la chiesa è più affollata del solito, naturalmente vengono rispettate tutte le precauzioni e la vigente normativa per quanto riguarda il Covid-19. È una speranza e mi auguro che questa sia in effetti l'ultima cerimonia
che all'insegna proprio delle prescrizioni. Mi auguro che tutto vada per il meglio, siamo già in una curva in discesa per quanto riguarda i contagi, è altissimo il tasso di vaccinazione per la nostra città e questo è di buon auspicio. Nell'omelia di apertura l'arcivescovo Don Damiano si è soffermato sui momenti di guerra che stanno attraversando oggi l'Ucraina invasa dalla Russia, invocando la pace. La pace sia con voi. Era l'11 aprile del 1963, quando Giovanni XXIII pubblicò la sua ultima lettera enciclica, Pacem in Terris, indirizzata a tutti gli uomini di buona volontà, credenti e non credenti. Lì solennemente affermava: nell'epoca dell'arma atomica è fuori dalla ragione pensare che la guerra possa essere un mezzo idoneo a risarcire i diritti violati. Oggi ci troviamo a celebrare questa divina liturgia mentre la guerra continua ad offendere e violare la dignità dell'uomo. Dedicando questa celebrazione alla pace, il nostro atto penitenziale sia occasione per interrogare la nostra coscienza sui pensieri e gli atti di violenza quotidiana che talvolta alterano le nostre relazioni e connotano la nostra quotidianità. Sono 3 le vittime dello scontro tra un'auto e un'ambulanza sulla strada statale 626 Caltanissetta-Gela. Nell'incidente ha perso la vita il conducente dell'auto, quello del mezzo di soccorso e il paziente a bordo, mentre il medico e l'infermiere sono rimasti feriti. L'impatto è avvenuto all'altezza dello svincolo per Butera. L'ambulanza dell'Aspenizzena in servizio all'ospedale Vittorio Emanuele di Gela stava tornando dal Sant'Elia di Caltanissetta, dove aveva trasportato un paziente che era stato sottoposto a una procedura in emodinamica. Ad un tratto, secondo quanto riscontrato dalla polizia stradale che ha sentito le testimonianze di un altro automobilista, una Nissan Juke ha invaso la corsia opposta schiantandosi contro l'ambulanza che si è ribaltata. Antonio De Pace, l'infermiere calabrese accusato di aver ucciso la fidanzata Lorena 40 di Favara al culmine di una lite avvenuta in casa, non presenta elementi clinicamente rilevanti tali da configurare una malattia mentale in ambito psichiatrico, e quanto emerge dalla perizia redatta dal professor Stefano Ferracuti, ordinario di psichiatria e criminologia della Sapienza di Roma, al quale era stato dato incarico dalla Corte di Assise di Messina di verificare l'eventuale capacità di intendere e volere. De Pace dunque è imputabile, può stare in giudizio e affrontare regolarmente il processo perché non ha un'anamnesi di disturbi psichici. Si legge nella perizia: la personalità del signore presenta evidenti aspetti ansiosi e non ha un'anamnesi di disturbi psichiatrici. All'epoca dei fatti era presente un'importante condizione ansiosa con un vissuto personale di oppressione e idee di riferimento, ma detta condizione non raggiunge i criteri per poter essere considerata malattia in senso medico-legale tale da ridurre grandemente o escludere le capacità di intendere o volere. L'omicidio si consuma all'interno dell'abitazione di Furcisicolo nel Messinese che 2 fidanzati condividevano. Dopo un litigio, De Pace scatena la furia omicida sulla giovane favarese uccidendola e chiamando subito dopo i carabinieri: «Ho ucciso la mia fidanzata», ha detto. Una confessione che però non ha mai convinto del tutto gli inquirenti messinesi, soprattutto in assenza di un'indicazione del movente. De Pace in prima battuta ha dichiarato di aver ucciso Lorena perché è convinto di aver contratto il Covid-19 a causa sua.
circostanza che però è stata da subito smentita dai tamponi eseguiti ad entrambi, che sono risultati negativi. A chiusura delle indagini la Procura ha pure contestato le aggravanti della premeditazione e dei futili motivi nei confronti di De Pace. Secondo gli inquirenti, il 28enne avrebbe ideato e pianificato l'omicidio, e questo sarebbe dimostrato dal fatto di aver inviato alcuni messaggi ai parenti più stretti, manifestando la volontà di trasferire i propri risparmi ai nipoti. Il giudice monocratico del Tribunale di Agrigento, Alessandro Quattrocchi, ha disposto la condanna a 1 anno di reclusione, pena sospesa, nei confronti di Francesco Marrali, 58enne di Porto Empedocle, per stalking. L'accusa sostenuta dal PM Alfonso Fiore aveva chiesto la condanna a 2 anni e 8 mesi. La vicenda scaturisce dalla denuncia dell'ex moglie, una commerciante agrigentina che ha raccontato i pedinamenti e i comportamenti posti in essere dall'ex coniuge dopo la decisione di separarsi. Caro benzina, in Sicilia sospesa la protesta degli autotrasportatori ed i blocchi, ma non si ferma l'avvertenza. Arturo Cantella. Sospesi finalmente i blocchi in Sicilia degli autotrasportatori, ma l'avvertenza resterà aperta. Il governo Draghi non deve girarsi dall'altra parte. Dopo più di 48 ore di sciopero e di disagi, gli autotrasportatori siciliani, accogliendo la richiesta del presidente Musumeci, hanno sospeso finalmente i blocchi stradali e preso l'impegno a riportare la situazione alla normalità. Il governo regionale li ringrazia per il senso di responsabilità che hanno dimostrato nei confronti non solo delle realtà produttive siciliane, ma anche verso i cittadini e le imprese dell'isola. Si riapriranno quindi a presto i lavori del tavolo tecnico voluto dal governo Musumeci, con gli autotrasportatori, produttori e rappresentanti della GDO, per approfondire ulteriormente le proposte d'accordo emerse oggi dalle interlocuzioni fra le parti. Il governo Draghi deve infatti intervenire in maniera strutturale in favore di un comparto che mai come oggi sta scontando il prezzo della crisi e dell'impennata dei costi, a iniziare dei carburanti. La prossima settimana si andrà a Roma per convincere il ministro Giovannini a mettere in campo gli interventi realmente risolutivi. Dopo 48 ore gli autotrasportatori siciliani hanno deciso, accogliendo la richiesta del presidente Musumeci, di sospendere il loro sciopero. L'avvertenza rimane, perché se da un lato gli autotrasportatori hanno dimostrato senso di responsabilità nei confronti del mondo produttivo e della collettività siciliana tutta, dall'altro lato i problemi per la categoria sono tutti sul tappeto. E allora ecco perché da un lato il governo della regione ha convocato in maniera permanente un tavolo tecnico che possa suggerire, possa avanzare proposte a Roma, dall'altro lato il governo nazionale non può girarsi dall'altro lato, ma deve intervenire in maniera strutturale nei confronti di un comparto che mai come oggi sta scontando i morsi della crisi e l'aumento dei costi, ad iniziare dal carburante. Ecco perché settimana prossima, mercoledì prossimo, saremo a Roma dal ministro Giovannini, a cui chiederemo, e siamo convinti di poterli ottenere, delle misure strutturali che possono dare una soluzione. In merito all'invasione dei carri armati russi in Ucraina è stato approvato un ordine del giorno all'unanimità da parte dell'Assemblea regionale siciliana a loro sostegno e a tutela del diritto internazionale. A comunicarlo è l'onorevole Giusy Savarino, che continua dicendo come quanto sta accadendo tra Russia e Ucraina pone l'obbligo di una riflessione a livello nazionale, europeo e intercontinentale sulle misure da mettere in campo a sostegno dell'Ucraina, a tutela dei principi del diritto internazionale. A margine della seduta d'aula in cui è stato approvato un ordine del giorno, questo è il commento della Savarino, questa escalation militare alle porte dell'Europa deve vedere agire l'Italia di concerto con i partner atlantici nell'implementazione di ogni possibile azione diplomatica in grado di minimizzare il costo in termini di vite umane, prosegue la parlamentare agrigentina. Per questo ho ritenuto doveroso sottoporre questo ordine del giorno ai colleghi del gruppo di Diventerà Bellissima e di Attiva Sicilia,
poi in aula sottoscritto dagli altri colleghi parlamentari, per impegnare il governo regionale e tutta l'Assemblea siciliana in azioni di solidarietà civile a tutela di tutti i comparti produttivi che di riflesso sono colpiti dalle sanzioni alla Russia. Infine ci auguriamo che l'Europa mostri oggi più che mai il suo volto coeso, conclude la Savarino. Il bando c'è, ma non è mai stato pubblicato sulla Gazzetta Ufficiale, quindi non esiste, come non esistono le risorse da assegnare alla copertura economica. Insomma, c'è ma non c'è, anzi c'è ma non esplica i propri effetti. E questa è la sintesi di una vicenda paradossale consumatasi in queste settimane in città ai margini del dibattito pubblico e politico che riguarda il corpo di polizia municipale del comune di Agrigento, il servizio di Francesco Milano. Dobbiamo pretendere serietà dall'amministrazione comunale, che non può permettersi errori di questo tipo. Sono queste le parole dell'ex sindaco di Agrigento e attuale consigliere comunale di opposizione Lillo Firetto, riferite alle nuove assunzioni di 30 agenti di polizia municipale di Agrigento annunciate dall'amministrazione comunale. Secondo Firetto il bando non avrebbe alcuna validità, dal momento che mancherebbe la copertura finanziaria e sarebbe piuttosto un pretesto per gettare fumo negli occhi dei cittadini, in vista delle prossime elezioni regionali. E su questo punto si sono trovati finalmente d'accordo l'ex sindaco e il vicepresidente provinciale del Codacons Giuseppe Di Rosa. Era novembre 2021 quando Di Rosa denunciava non solo le presunte irregolarità attinenti al bando, ma anche le pessime condizioni in cui erano costretti a lavorare gli agenti di polizia locale. Critiche che Di Rosa ha in questi giorni ripreso a tamburo battente su social, comunicati ed esposti. A rendere ancora più pirandelliana la questione la recente multa in divieto di sosta notificata al sindaco Francesco Miccichè. Chissà che il primo cittadino di Agrigento non ripensi a questo punto all'assunzione dei nuovi vigili, tuttavia non per cause finanziarie ma per non vedersi limitato nella sua libertà di parcheggio. Ma ci devo abituare, ci devo camminare, devo andare su e giù, mi devo sciogliere. Perché mi devi fare un piacere, lo conosci tu il Solamilcare? Chi è, il Carbonaro? Sì. Fammi un massaggio, via qua. So 20 anni che ci soffro, gli devi fare la bella contravvenzione di 20.000 lire. Papà, non si può fare, allora io che ce n'ho 4-5 qui sullo stomaco, Boni, ma che state a dire? Vabbè che c'ho una divisa che mi dà autorità, ma non posso mica fare vendette. E poi, se voi ci avete dei nemici, permettete, ci sono prima i miei che devo sistemare. Terzo mandato per i sindaci dei piccoli comuni, sì in commissione all'ARS, i dettagli nel servizio. Via libera in Commissione Affari Istituzionali all'ARS al terzo mandato per i sindaci dei comuni al di sotto dei 15.000 abitanti. Il disegno di legge, proposto dai forsisti Stefano Pellegrino, Tommaso Calderone e Riccardo Savona, ha ricevuto il via libera dell'organismo di merito, ma anche il parere positivo da parte del governo. I 3 deputati chiederanno adesso una corsia preferenziale per la norma in aula. L'obiettivo è che possa essere legge già dalla prossima tornata elettorale delle amministrative di primavera. I tempi ci sono, dice Pellegrino, ma soprattutto con questa norma evidenziamo ancora di più la scarsa vocazione politica dei piccoli comuni, tendenzialmente più legati a movimenti civici. Favorevoli anche i sindaci dell'Anci Sicilia, che da tempo chiedevano una norma che superasse il limite del secondo mandato nei piccoli centri. Si tratta di una proposta che abbiamo avanzato, dicono Leoluco Orlando e Mario Emanuele Alvano, presidente e segretario generale dell'associazione, ponendo il presupposto che tali limitazioni non appaiono giustificate in quanto non trovano corrispondenza in altre cariche istituzionali. Apprezziamo la proposta assunta dalle diverse forze politiche presenti in commissione, il fatto che il governo regionale, per tramite dell'assessore Marco Zambuto, abbia espresso parere favorevole. Ci auguriamo adesso che l'Aula, dicono Orlando e Alvano, possa esprimersi prontamente con un consenso ampio e trasversale affinché la norma possa trovare applicazione fin dalle prossime elezioni amministrative. Onorevole Pullaro, un momento politico particolare e difficile che si sta attraversando in Sicilia, stiamo vedendo tra l'epidemia Covid, gli autotrasporti che scioperano, questi venti di guerra che spirano e che portano grosse spese verso l'energia elettrica e il gas. Ecco, la Regione come si muoverà in questo momento? Secondo me occorre concentrarsi sulle cose e sulle famiglie. Ho visto troppo parlare di politica e secondo me non va bene di candidature eccetera. Oggi bisogna pensare più che mai alla gente, perché secondo me si perde di vista quello che è realmente la missione della politica, pensando più ai politici.
Onorevole, ecco, questi fondi del PNRR leggevo che si rischia di perderli perché le strutture periferiche, comuni e province, ecco, non sono attrezzati a redigere i relativi progetti. Beh, secondo me occorre mettere in atto una seria politica di mutuo soccorso. Che voglio dire? Per esempio, in sanità, convenzionarsi con l'Agenas. Per esempio, per le infrastrutture, convenzionarsi con il Ministero. Per esempio, per quanto riguarda pesca e agricoltura, convenzionarsi col Ministero. Perché? La nostra specificità, che è l'autonomia, sta diventando invece piano piano una palla al piede. Dobbiamo uscire da questo convincimento e isolamento e aprirci al mondo, aprirci a non tenerci le cose chiuse, altrimenti saremo sempre periferia e ultima ruota del carro in Italia. Ecco, si è fatto una gran parlare e polemiche sui fondi del PNR verso la sanità. Guardi, sulla sanità tocco un tasto che da sempre io, come dire, venendo da quel mondo, ho attenzionato. Devo dire con onestà, ma l'ho scritto nel tempo, al di là di tutto, mi pare che la gestione sanitaria negli ultimi 4 anni e mezzo non sia stata assolutamente quella che ci aspettavamo. Ci aspettavamo un cambio di passo che non è avvenuto. Perché? Perché piuttosto che ascoltare si è deciso di andare avanti, mi consente l'espressione, che non vuole essere un additare le persone, ma i comportamenti politici. Così come a volte, anzi quasi sempre, Musumeci è apparso l'uomo solo al comando, in simbiosi l'assessore Razza è stato l'uomo solo al comando, ma la sanità ha bisogno di condivisione non tanto dei territori, ma soprattutto in primis degli operatori, quindi dei territori e poi della politica. Un'ultima domanda, parliamo di prossime candidature, lei insomma si è espresso negativo verso la ricandidatura di Musumeci, una candidatura, diceva lei, che arriva dall'alto, ma quale potrebbe essere, diciamo, la soluzione ideale affinché, ricordiamolo, il centrodestra unito vinca le elezioni, se no li perderà come è successo con Crocetta? Guardi, quando sarà il momento parleremo di candidato presidente, però ricordo a me stesso che il presidente Musumeci si è presentato 4 anni e mezzo fa dicendo che non si sarebbe ricandidato, che avrebbe fatto una sola legislatura. Poi, a 2 anni dalla scadenza, ha avviato lui, secondo me sbagliando, questo balletto sull'eventuale candidatura, pensando, prima dice che la vuole dal basso, poi non avendola avuta comincia a rivolgersi ai leader romani. Bene, io direi che il presidente Musumeci, prima di ricandidarsi e quindi dire perché non mi devo ricandidare, ci dica perché si deve ricandidare. Allora sediamoci attorno a un tavolo, io non sono per le decisioni nette e subito, la politica è il ragionamento, alla gente questo balletto nausea e non piace, ma aggiungo, pensiamo intanto alle cose da fare, per chi dovrà essere non l'uomo al comando da solo, ma il coordinatore di un gruppo, di un contesto, ne possiamo riparlare. Scoperta maxi truffa per ottenere assegno sociale, sequestrati 200.000 euro. C'è il servizio. I finanzieri del Comando Provinciale di Messina hanno dato esecuzione a un provvedimento cautelare reale emesso dal GIP del Tribunale su richiesta della Procura della Repubblica Peloritana, sottoponendo a sequestro oltre 200.000 euro nei confronti di 7 soggetti di origini siciliane accusati di aver indebitamente percepito negli anni il cosiddetto assegno sociale erogato dall'Istituto Nazionale di Previdenza Sociale.
L'assegno, come noto, ha sostituito la preesistente pensione sociale a natura marcatamente assistenziale, essendo destinato a coloro che versano in condizioni economiche manifestamente disagiate ed è erogato dall'INPS in 13 mensilità. Le investigazioni delle Fiamme Gialle di Taormina si concentravano su soggetti destinatari dell'odierno provvedimento cautelare, i quali, solo formalmente, risultavano essere rientrati in Italia da paesi sudamericani o europei, aver ottenuto la residenza in piccoli comuni della fascia ionica della provincia peloritana, per poi, anche nel giro di pochi mesi, presentare richiesta di percezione del beneficio. Gli accertamenti disposti dalla Procura della Repubblica di Messina, tuttavia, hanno restituito, secondo ipotesi investigativa e che dovrà comunque trovare conferma nei successivi gradi di giudizio, una realtà completamente diversa, emergendo come si trattasse di un mero fittizio trasferimento della residenza in Italia non appena raggiunta l'età minima per accedere alla prestazione previdenziale. Per simulare il requisito della dimora abituale è emerso come alcuni richiedessero di mantenere la residenza presso abitazioni di fatto mai esistite, dimorando stabilmente in Sud America. Qualche indagato, per simulare il requisito reddituale, era arrivato anche a rappresentare una fittizia separazione dal coniuge. Sulla scorta del quadro di anomalie riscontrate durante la fase investigativa, il GIP del Tribunale di Messina, su richiesta della Procura della Repubblica peloritana, ha quindi disposto il sequestro per equivalente delle somme indebitamente percepite negli anni dal 2016 al 2021 per un importo complessivo pari a 203.653 euro. Ammende per un importo pari a 7.000 euro e sanzioni amministrative per altri 5.000 euro e una denuncia a carico di un 36enne per carenze relative alla sicurezza del cantiere. Il bilancio dei controlli effettuati dai carabinieri della stazione di Montallegro insieme ai colleghi del nucleo tutela lavoro. Gli accertamenti sono avvenuti nel centro cittadino in un cantiere edile. Contestualmente alcune irregolarità quali la mancanza di recinzione e dei bagni chimici. Un lavoratore inoltre è risultato operare in nero. Covid, si svuotano le terapie intensive nell'Agrigentino. Il report dell'ASP di Agrigento. Vediamo. Anche questa settimana, che è l'ultima di febbraio, la situazione diciamo che è in gran parte sovrapponibile a quella della settimana scorsa. La cosa che mi preme sottolineare è sempre che siamo vicino ai 10.000 positivi presenti fra noi, quindi ancora i numeri sono molto alti, abbiamo avuto giornate con 400, con 600 positivi, quindi ancora abbiamo le 3 cifre piene che non scendono al di sotto dei 100, che è quella soglia che ci fa andare un pochino più tranquilli. Anche l'andamento delle vaccinazioni, il numero totale di questa settimana sono poco più di 7.600, 7.611, con le prime dosi che sono adesso a 3 cifre, sono 542, vi ricordate la settimana scorsa erano 3.000, quindi quelli che si convincono sono sempre meno, anche questo è un trend in discesa e questo non era quello che ci auguravamo, ma era quello che ci aspettavamo, perché sappiamo che poi adesso lo zoccolo duro man mano emerge e ci sono sempre quelle persone che non si convinceranno mai. La cosa che vi dico sempre ogni settimana è quella dei ragazzi al di sotto dei 12 anni, che adesso stiamo vaccinando circa un centinaio al giorno, quindi siamo molto ben al di sotto dei 400-500 al giorno, che è del primo periodo, quando noi abbiamo iniziato a vaccinare i bambini. Vi ricordo che i bambini ancora oggi senza vaccinazione sono poco al di sotto dei 15.000, quindi abbiamo un buon numero nutrito di under 12 che non è vaccinato. Qualcosa in controtendenza, ovviamente l'occupazione posti letto si sta riducendo sempre di più, non tanto per la medicina, perché abbiamo 27 posti letto occupati a Ribera e ad Agrigento ne abbiamo 23-24, cioè sono in questo momento il reparto di Agrigento, che è di 30 posti, non è pieno, e le 3 ale della medicina di Ribera, 2 sono occupate ma non tutte e 2 piene, mentre una si è liberata, quindi adesso si potrà anche vedere di organizzare al meglio il personale. Quello che diciamo ci rincuora un pochino è la rianimazione sia di Agrigento che di Ribera, che vede un paziente in rianimazione
Questo ci conferma che stiamo in una fase in cui ci stiamo allontanando dal picco, ci stiamo allontanando dagli episodi epidemici e ci avviamo verso l'endemia che verrà istituzionalizzata, immagino, con la chiusura dell'emergenza sanitaria, quindi il 31 marzo. Vi dico solo che guardiamo dal punto di vista sanitario e di prevenzione al numero di positivi che sono in mezzo a noi, sono circa 10.000 persone, queste 10.000 persone ovviamente continuano a far veicolare il virus e continuano quindi a provocare per fortuna sempre meno ammalati, ma se noi non vogliamo ammalarci sappiamo bene quello che dobbiamo fare, la prevenzione che dobbiamo avere al chiuso e quando parliamo da vicino la mascherina, l'aerazione, l'igiene delle mani e il distanziamento. Con queste raccomandazioni che ormai voi tutti sapete molto meglio di me, vi do appuntamento alla prossima registrazione che sarà la prima del mese di marzo. I carabinieri della tenenza di Favara hanno denunciato un giovane di 22 anni, operaio del luogo, per le ipotesi di porto ingiustificato di oggetti atti ad offendere. Il giovane, incappato ad un posto di controllo lungo corso Vittorio Veneto, si è subito mostrato nervoso. Infatti, durante la perquisizione all'interno dell'auto, i militari hanno trovato 2 coltelli a serramanico e un tirapugni in metallo. Musumeci in visita al cantiere ultimato del nuovo porto di Castellammare del Golfo. Vediamo. Qua a Castellammare, quando siamo arrivati la prima volta, ci siamo accorti che era un'opera incompiuta, sembrava un'opera persa, un'opera che sarebbe rimasta una cattedrale nel deserto, come tanti purtroppo che sino a qualche tempo fa erano presenti in Sicilia. I migliori auspici è sicuramente una opera strategica, non soltanto per la portualità turistica, ma soprattutto per la infrastrutturazione ricettiva in questa porzione di territorio siciliano. Castellammare del Golfo può essere considerata una delle perle della Sicilia e andava valorizzata. Un'opera incompiuta, un'opera persa, un'opera su cui nessuno avrebbe scommesso un centesimo. Oggi la consegniamo alla fruizione pubblica, di fatto ancora dobbiamo concludere alcuni adempimenti, ma soltanto burocratico-amministrativi, ma come vedete l'opera di fatto è realizzata. Dobbiamo continuare nella successiva fase, la messa in sicurezza di quell'opera che anche è dietro le mie spalle, la barriera che servirà a garantire la sicurezza a questo meraviglioso porto, su cui il governo Musumeci scommette, ma scommetterà perché ci siano un domani anche dei collegamenti verso e da Egadi. Con un'altra opera strutturale meravigliosa che finalmente viene portata a fruizione della città di Castellammare, ma a fruizione di tutto l'intero comprensorio. Il governo Musumeci, con fatti assolutamente concreti, ha dimostrato che quando la buona politica, quella fatta con competenza e con passione, riesce a ottenere questi risultati. Abbiamo finanziato anche un ulteriore quasi 10 milioni la definizione della questione porto a Castellammare del Golfo. Perché? Perché abbiamo una visione di governo che vuole proiettare la Sicilia valorizzando le proprie eccellenze a partire da questi splendidi territori. Adesso c'è la pubblicità, a tra poco, vi aspetto. Incidente stradale lungo la statale 640 all'altezza della rotatoria degli Scrittori. Una donna agrigentina alla guida di una Lancia Y, per cause da accertare, si è schiantata contro alcuni paletti e barriere metalliche, ferita lievemente la donna. Ha scattato l'allarme, sul posto sono giunti i soccorsi e gli uomini dei vigili del fuoco del comando provinciale di Agrigento, intervenuti anche i carabinieri del nucleo radiomobile che hanno effettuato i rilievi del caso. L'intervento è stato già programmato da qualche anno, proprio perché l'apparato murario, notevolmente interessato da umidità di risalita, purtroppo inficia l'apparato a stucco dell'abside maggiore della chiesa di San Giovanni di Malta. Fortunatamente siamo riusciti a trovare i fondi per poter investire in questo intervento che mira al recupero di tutto quanto l'apparato a stucco e soprattutto riguardo la fascia, il registro inferiore, la fascia mediana con le 4 statue,
che sono il pregio di questo monumento. Il valore è particolarmente alto proprio perché l'abside risale ad un'epoca abbastanza secolare, quindi si tenta di recuperare, di restituire ab origine questo catino absidale. Gli interventi che verranno eseguiti mirano soprattutto al risanamento e alla bonifica dell'apparato murario che aveva una tessitura, devo dire, abbastanza esemplare, con un reticolatum incertum abbastanza esemplare. Per quanto riguarda invece la parte estetica, la restituzione estetica, si tenterà di ripulire le statue che sono più volte state rimaneggiate con delle pitture che si sono stratificate nel tempo, ma che devo dire sono abbastanza sportabili perché delle tempere di primo Novecento, quindi diciamo che l'operazione di pulitura sicuramente non sarà ostica, così come invece il risanamento di tutto l'apparato basso. Tempi? Tempi si prevedono circa 3-4 mesi, anche se Monsignor Oteri ha chiesto, insomma, il desiderio che si possa inaugurare prima della Santa Pasqua. Più volte ho desiderato che questo progetto fosse portato a compimento e quindi siamo in questa fase di restauro per il quale l'Ordine Sovrano Militare di Malta ha contribuito già con una somma significativa, però per raggiungere la somma già prevista allora abbiamo bisogno davvero di questo coinvolgimento dei cittadini, possibilmente anche delle pubbliche istituzioni, perché no? Perché tutti dobbiamo sentirci corresponsabili in questo progetto di rinnovata bellezza di questa piccola chiesa che davvero è una memoria che sta dentro la storia della nostra città e della nostra chiesa messinese. Sì, un appello ai cittadini, ai fedeli della nostra città, perché nel loro piccolo contribuiscano, e questo è un motivo di grande gioia e di grande edificazione reciproca nel volere contribuire a dare spazio e bellezza alla storia della nostra città. Al via con il progetto CONI nella Valle dei Templi. Arturo Cantella. Al via ieri il progetto Centro CONI. I centri CONI di Agrigento, della SD Racing Team Agrigento, scuola di ciclismo nella Valle dei Templi e la SD Colleverde Scuola Calcio, all'interno dell'impianto sportivo della Racing Team accanto al cimitero di Bonamorone, hanno dato vita al progetto denominato Centro CONI per la multidisciplinarietà sportiva. I ragazzi, seguiti dai tecnici delle due ASD, si sono cimentati nella pratica sportiva del calcio e della mountain bike. Presenti all'evento la delegata provinciale Tonella Attanasio e Tototo Andrea, che ha illustrato le finalità dell'iniziativa. Oggi stiamo facendo le prove del Centro CONI, è una bella manifestazione, sono venuti gli amici della SD Colleverde, anche loro Centro CONI, e loro stanno facendo ciclismo con gli istruttori della mountain bike, mentre i ragazzi della scuola di ciclismo stanno facendo calcio con i loro istruttori. È un momento di aggregazione, è un momento di multidisciplinarietà, perché sappiamo tutti che i ragazzi devono fare e praticare tutti i tipi di sport. Poi saranno loro a decidere cosa vogliono fare, se vogliono diventare degli agonisti e qual è lo sport che più avanti devono praticare. Come si è svolta l'iniziativa fattivamente? L'iniziativa è stata svolta, intanto abbiamo fatto tutti, sia noi della scuola di ciclismo che l'associazione Colleverde, abbiamo fatto tutte le riunioni con i tecnici nazionali del CONI e ci hanno proprio indirizzato a fare questo tipo di progetto. Il progetto consiste proprio nella multidisciplinarietà, quindi i tecnici oggi, i ragazzi stanno facendo dall'altro lato, hanno fatto un percorso con dribbling
le cross e tutte le cose che si fanno nel calcio, mentre noi abbiamo fatto provare i salti, ci sono bambini anche che non sanno pedalare e quindi abbiamo messo a disposizione le balance, le biciclette senza pedali dove vanno a sviluppare l'equilibrio e la frenata in modo che poi inseriamo la pedalata. Insomma, è una giornata di puro sport e divertimento. È stata presente qui il delegato provinciale CONI, la professoressa Antonella Attanasio. Insomma, una bella manifestazione. Quanti ragazzi hanno partecipato? Ma considera che avranno partecipato 200 ragazzi. Ora addirittura siamo alla fine della manifestazione, sono tutti soddisfatti. I ragazzi che fanno calcio provando la bicicletta hanno capito appunto che devono cimentarsi di più, e la stessa cosa i nostri ragazzi che stanno facendo il calcio. Iniziative future? Iniziative future noi facciamo qua sempre 2 volte a settimana, facciamo la scuola di ciclismo all'aperto in questo splendido parco del demanio dell'ente parco della Valle. Vi invito tutti il 23, 24 e 25 aprile perché noi come associazione organizzeremo 2 manifestazioni a livello nazionale, quindi scenderanno tutti gli atleti esordienti allievi, cioè fino ai 16 anni, dai 12 ai 16 anni, i più forti d'Italia, quindi scenderanno tutti i comitati regionali per venire a fare la manifestazione, una Coppa Italia giovanile. L'appuntamento è presso la casa San Filippo dell'Ente Parco e lì effettueranno un percorso di... Con questo è tutto, termina qui l'edizione del telegiornale. Grazie per la gentile attenzione e per essere stati con noi. A presto.